4, 3, 2, 1, 0, andiamo vai, 50, tornante a sinistro e Bucca in staccata, 30, tornante a destra Bucca 50, al palo, tornante a sinistro, apre, al palo, tornante a sinistro, apre destra 6, sinistra 6, per tornante a destra, chiude 50, tornante a sinistro, apre 30, tornante a destra, chiude per tornante a sinistro, chiude per tornante, per 30, tornante a destra, chiude sinistra 5, stai sotto, 50 al cartello, tornante a sinistro destra 5, stai d'argo, chiude 4 stai d'argola, chiude 4, per sinistra 6 per sinistra 6, per destra 6 per sinistra 6, lunga, 100, sinistra 6, lunga 100, alle piante, in fondo, destra 3, apre, vai, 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 vai vai qua stacca, vai per sinistra 4, in destra 2 di sinistra 4, lunga Bucca, diventa 5 chiude in 4, stai sotto, chiude in 4, stai sotto per destra 3, per destra 3, 50, stai sotto per destra 3, 50, al palo, sinistra 4 per destra 3, apre, al palo, sinistra 4 per destra 3, apre, in sinistra 4 per destra 3, in sinistra 4 per destra 3, destra 6, per sinistra 6 indosso e 50 scende, 50 scende, al palo destra 3, al palo destra 3, per destra 6, per destra 6, in sinistra 4, 30, in sinistra 4, 30, sinistra 5, per destra 6, e sinistra 6, lunga, il palo chiude 5, 100, al palo destra 6, lunga, lunga, 30, lunga, lunga, 30, alle piante, destra 5, stai largo, 30, qua, alle piante, destra 5, stai largo, per sinistra 6, molto attento, chiude 3, stai sotto, qua, chiude 3, stai sotto, 50, destra 6, indosso, 50, destra 6, indosso, molto attento, frena sporco, molto attento, frena sporco, in destra 2, sterrato, destra 2 qua, sterrato, 30, al palo sinistra 5, in sinistra 5, per sinistra 3, sinistra 5, per sinistra 3, sinistra 4, lunga, molto attento, chiude 3, molto attento, chiude 3, qua, 30, destra 5, indosso, chiude 4, destra 5, indosso, chiude 4, per sinistra 4, per sinistra 4, in destra 4, 30, destra 6, indosso, per sinistra 6, molto attento, destra 6, indosso, dritto, 50, taglia, qua, vai, dosso dritto, vai, bravo, vai, al piloni, destra 4, dosso lungo, in 30, qua, 30, il cartello, destra 3, qua, destra 3, per sinistra 4 per sinistra 4 in sinistra 6 lungo sinistra 6 lungo, alle piante destra 3 50 50, destra 6 indosso 30 e alle piante destra 4 30 alle piante destra 4 in molto attento, sinistra 3 chiude 2 la strada destra 4 per sinistra 6 per sinistra 6 in destra 6 in sinistra 6 rotaia destra 5 d'osso, per molto attento sinistra 3 sporco sinistra 3 sporco, occhio 30, destra 6 in destra 4 gira in destra 4 gira, qui sta sinistra 6 per destra 6 sinistra 6 per destra 6 in sinistra 6 per destra 6 e alle piante destra 4 apre sinistra 4 per destra 6, in sinistra 6 stai sottodossata, 50 stai sottodossata e tornante sinistro tornante sinistro bravo destra 4, 50 alla casa sinistra 4 vai stai largo poi taglia stai largo poi taglia 100 vai 100 alla pianta sinistra 6 taglia alla pianta sinistra 6 taglia per destra 6 per destra 6 in sinistra 5, 50 in sinistra 5 questo 50 vai tornante destro tieni il centro tornante destro tieni il centro buona vai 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 è 50 sinistra 6 per destra 6 30 alle piante destra 5 in due tempi alle piante destra 5 in due tempi primo secondo 30 destra 6 30 sinistra 5 per destra 6 in subito tornante sinistro sinistra 5 questa in destra 6 subito tornante sinistro 50 destra 4 in sinistra 4 50 destra 4 in sinistra 4 30 destra 5 taglia in sinistra 5 destra 5 taglia in sinistra 5 in sinistra 5 per sinistra 4 tento subito tornante destro tondo sinistra 4 subito tornante destro tondo 50 destra 6 50, destra 6 50, tornante sinistro 50, tornante sinistro questo destra 4, in sinistra 6 destra 4, in sinistra 6 per destra 3, gira, stai sotto destra 3, gira, stai sotto 30, destra 2 destra 2 qua al cartello, tornante sinistro subito, sinistra 6 al cartello, tornante sinistro subito, sinistra 6 e destra 2 stai sotto destra 2 stai sotto per sinistra 2 meno stai sotto per sinistra 2 meno anche la gira destra 2 più 30 destra 2 più 30 al palo molto attento destra 4 per subito tornante sinistro sinistra 6 50 destra 3 sconnesso per sinistra 4 destra 3 sconnesso per sinistra 4 destra 6 in sinistra 6 lungo destra 6 in sinistra 6 lungo per donante destro 6 lungo per donante destro destra 6 lungo lungo dosso per destra 3 corto 6 lungo lungo dosso destra 3 corto in sinistra 6 in sinistra 6 per destra 6 sinistra 6 30 e sinistra 3 sinistra 6 30 e sinistra 3 sinistra 4 chiude 3 4 chiude 3 per sinistra 3 qua destra 4 per subito destra 2 molto attento qua il muro per sinistra 2 per sinistra 2 destra 4 e sinistra 4 larga 300 vai vai largo là fuori vai 300 destra 5 50 la sesta destra 5 e 50 destra 6 e 50 sinistra 4 per destra 4 vai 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 oh che un spurgo è staccata vai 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 buona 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 8 0 6 e 9 grande Dioca così si fa Diovoia scusate le bastie Dio povero vedete se ho fatto chiedere prima però ho decantato la vittoria sono tu o sta qua o no no Grazie a tutti